Filastrocche impertinenti Chi sta zitto non dice niente Chi sta fermo non cammina Chi si allontana non si avvicina Chi si siede non sta ritto Chi va storto non va dritto E chi non parte in verità in un suo luogo arriverà Chi è la borsa L'alberia Semplacito Folha Semplacito La borsa Pasare Grazie a tutti.